Spesso a furia di generare arriviamo al risultato che cercavamo da tempo, però non sempre è esattamente come desideravamo. Magari mancano un po' di dettagli, un po' di profondità, qualcosa che non rende la generazione completa come era nella nostra testa. Oggi vediamo un qualcosa che ci può aiutare a dare quel dettaglio in più che può rendere una generazione di Flux un qualcosa di perfetto. Ciao ragazzi, io sono Dan e bentornati sul canale. Credo vi sia capitato che dopo tante generazioni con Flux avete trovato quella perfetta che rispecchia completamente il prompt che avete messo, ha quello che cercavate, ma non il livello di dettaglio che speravate. Per esempio, magari non una pelle perfetta, non un vestito con una trama particolare, qualcosa che dà la giusta profondità, ma che si ferma a un risultato un pochettino artificiale, nonostante comunque Flux dia degli ottimi risultati. Oggi vedremo un nodo particolare per ComfyUI che si chiama Detail Daemon, che vi permette tramite una specie di image to image di elaborare una generazione già fatta in Flux per renderla perfetta, o almeno cercare di dargli un dettaglio sicuramente maggiore e portarla a un livello superiore. Vi ho fatto 3 workflow in particolare, ovvero partendo da un'immagine migliorandola, cioè un image to image, partendo da un prompt generando con Flux e migliorando quella generazione, e per finire un upscale con ControlNet sempre con Flux per fare in modo che una volta upscalata venga pure migliorata con i dettagli tramite Detail Daemon. Perciò andiamo a vedere su ComfyUI come usare questi 3 workflow e come riuscire ad aggiungere quel dettaglio che spesso serve nelle generazioni. Partiamo come tante altre volte da GitHub e dalla pagina di Detail Daemon, un nodo per ComfyUI che promette di aggiungere un po' di dettagli con un processo di image to image soprattutto. Da una generazione già fatta andate ad aggiungere altri dettagli. Qui un po' spiega i nodi, fa vedere le impostazioni che vedremo fra poco in dettaglio e come sempre danno dei dettagli tecnici che per chi vuole si può studiare e imparare in modo più approfondito. Io consiglio sempre di guardarsi bene le pagine di GitHub perché si impara sempre qualcosa in modo più preciso sul nodo, sul modello, comunque da chi ha creato queste cose e sicuramente ne sa di più in particolare. Ma passiamo subito su ComfyUI. In questi giorni dovrebbe arrivare la versione finale di questa interfaccia e comunque di ComfyUI nella versione 1, ma se volete iniziare ad usare questa interfaccia nuova e ancora non la vedete, basta che fate il tasto qua in basso, Settings, andate qua fino a Menu e qui dovreste avere Disable, mettete Top o Bottom, altrimenti se mettete Disable vi torna quella vecchia così, ma questa verrà pensionata prossimamente, perciò è meglio che iniziate a farvela piacere perché diventerà così fissa. Questa parte qui potete spostarla come volete, potete rimetterla qua su. Il manager adesso è qua in alto e infatti facciamo Manager e Update All, inizierà a cercare quello che avete di nodi e anche di versioni di ComfyUI, aggiornerà quello che è da aggiornare e vi avviserà che è da fare un restart della web UI e ritorneremo su ComfyUI. Se però non conoscete questa web UI e vorreste iniziare a usarla perché vi attira la generazione delle immagini in locale con intelligenza artificiale, allora ho fatto una guida su come partire da zero. L'unica differenza è che, come vi facevo vedere prima, mostrava la vecchia interfaccia, ma i nodi in realtà sono sempre quelli. È un contorno che è cambiato e che andrà un po' a modificarsi nel tempo, ma per fortuna i nodi essenzialmente rimangono gli stessi. Come si caricano adesso i workflow? Semplicemente o andiamo da qua in alto, facciamo workflow e open, oppure dalla cartellina qui e fate open. Secondo me è un po' confusionaria come interfaccia, ma spero che la sistemino nel tempo. L'altra era un po' semplice, però era funzionale, come sempre. Facciamo open e i workflow che vi ho creato sono 3 in particolare, ovvero Detail Daemon, Text to Image, Image to Image e l'Upscale con ControlNet sempre usando Detail Daemon. Partiamo da quello più basilare, ovvero l'image to image. Facciamo apri, non vi preoccupate perché su ComfyUI ci sono sempre 1000 collegamenti, ma in realtà bisogna concentrarsi sui nodi, non è nulla di complicato. Quando aprite un workflow che non avete i nodi, vi segnalerà quali vi mancano. Voi fate Manager, fate Install Missing Custom Nodes e vi farà l'elenco di tutto ciò che vi manca. Voi fate Install, dopodiché riavviate la web UI e dovreste essere in una situazione come questa, cioè senza nodi rossi e senza avvisi, al di
là del colore che potete dare al nodo, ma è inteso come errori. Partiamo da sinistra, che solitamente io uso sempre come zona di caricamento. Qua è il caricamento modello. Per andare incontro a chi anche vuole usare Flux ma ha una scheda video o comunque hardware non di alta fascia, io metto sempre i due caricamenti, cioè quello per i GUF, che sono quelli un pochettino meno esosi in termini di VRAM, e quelli normali. Perciò in base ai modelli che avete scelto di usare di Flux, selezionate il GUF oppure quello normale. Come sempre, se fate la versione FP8, qua poi dovete selezionare FP8. Si collega uno all'altro, in questo modo scegliete voi come caricare Flux. Qua sotto c'è il caricamento del clip, anche qui si può scegliere se è quello normale o quello GUF. Questo va a incidere soprattutto sulla RAM di sistema. E qua sotto il VAE, io ho anche quello BF16, ma se no c'è quello normale, e qua sotto possiamo caricare l'immagine. Ho messo questo nodo in modo tale che, se non siete sicuri se l'immagine è nella giusta risoluzione, potete anche andare a modificare questi valori. Di base 00 passa la risoluzione così com'è, altrimenti lo forzate o per l'altezza o per la larghezza, o gli dite proprio una risoluzione precisa, volendo anche facendo il resize. Lui comunque di base ho messo che mantiene la proporzione. Se non avete alcuni di questi modelli, potete andare in Manager, fate Model Manager, dopodiché per esempio il T5 vi trova tutti i T5 e anche le versioni GUF, così potete scaricarli direttamente da qua e li mette nella cartella apposita. Se vi serve anche il VAE di Flux, cercate Flux VAE e trovate il modello da scaricare. Se invece cercate solo Flux, vi trova anche i modelli in particolare. Alcuni vi consiglio di farlo tramite browser, ma basta che schiacciate qua e vi apre il sito dedicato al modello in sé. Ma comunque io, sia nelle altre guide o in generale, metto i link direttamente in descrizione, così non dovete impazzire a cercare le cose. Ma se volete fare tutto dal manager, potete sempre farlo qua. Il 90% delle volte trovate tutto dentro il manager. E la cosa positiva è che quando fate install va direttamente nella cartella che serve a lui e non dovete impazzire su dove metterlo per fare in modo che poi ConfUI lo riconosca. Ogni volta che aprite un workflow, schiacciate R sulla tastiera oppure questo pulsantino qua che è il refresh, perché così vi carica i modelli giusti come li avete voi. Per esempio, se caricate un mio workflow, vi metterà i nomi dei miei modelli, e se fate QE qua in alto vi farà un errore, nonostante comunque voi vediate Flux e tutto quanto, perché non è come lo trova sul vostro computer. In poche parole, io poi ho fatto anche le cartelle, ma non siete costretti a farle anche voi. Una volta caricato tutto questo, lui cosa fa? L'immagine la passa a questo blocco che crea il prompt al posto vostro, e lo fa usando Florence. Se non l'avete mai usato, scaricherà il modello. Perciò fate attenzione la prima volta, se vedete che non fa nulla per un po', è perché sta scaricando il modello di Florence 2. In questo modo fa un prompt che possa andare bene per Flux e aiuta così la generazione dell'immagine, senza che dobbiate voi ogni volta descrivere l'immagine che state mettendo. Qua è segnato come FP16, se volete potete mettere BF16 se avete una RTX 30 o 40 che permettono questa precisione di elaborazione. Una volta fatto il prompt, lo passa al passaggio di Detail Daemon. Lui prende l'immagine, la trasforma in una latent, prende il modello, e anche qua potete scegliere se nel caso aggiungere anche un LoRa in questo passaggio, perché di base non è collegato. Ho messo solo il model sampling flux che si prende la risoluzione dall'immagine. In questo passaggio qui di Detail Daemon ci sono alcuni valori. Allora, considerate che questi due blocchi sembrano uguali, ovvero questo qua graph è solo per farvi vedere il grafico della curva di elaborazione, mentre questo è quello che prenderà i valori per elaborare. Non so perché li hanno divisi così, secondo me era utile se il grafico fosse stato qua sotto, ma qui vi crea una curva che potrebbe farvi un po' capire come sta andando a elaborare. In realtà non so quanto può aiutare, però è sempre comunque un grafico che si può interpretare in qualche modo. Abbiamo un Sampler Custom Advance che prende il noise e vabbè ha il suo SID, poi ha il Basic Guider che prende il modello e il conditioning, e anche qui c'è il Flux Guidance sempre 3 a 5 più o meno. Dopodiché abbiamo il sampler e qua potete scegliere quello che volete. Io ho messo il Days, ma se volete mettere un altro sampler non c'è nessun problema. Abbiamo il Sigma che è quello che vi fa scegliere lo scheduler, gli
step e il denoise. Alcuni valori fra poco li vedremo più in dettaglio, ma qui per esempio lo scheduler è quello tipo Karras, SG Uniform, potete cambiarli come volete. Gli step sono meno rispetto a quelli di Flux soliti, perché qua andiamo a fare solo un'aggiunta di dettaglio, non andiamo a rifare un'immagine da zero. Dopodiché abbiamo proprio Detail Daemon Sampler, che io ho ripreso da GitHub e li ho tradotti in modo tale che siano più semplici da capire. Cioè il detail amount è quanto dettaglio deve aggiungere in poche parole, e per Flux consiglia praticamente tutto il range da 0,1 a 1, ma questo valore è da usare in connubio con un altro valore che vediamo fra un attimo. Poi c'è lo start, quando si desidera che inizia la regolazione, e qua è fra 0,1 e 0,5. L'end, quando finisce l'elaborazione, questo si vedrà tanto sulla curva del grafico che vediamo fra un attimo. Il bias è il punto centrale della curva che verrà creata, in poche parole. L'exponent è come deve fare la curva, cioè se fare veramente una curva o se farla più spigolosa. Lo start offset e l'end offset sono due valori che essenzialmente non raccomando di utilizzare, ma che si può sperimentare per provare a vedere un effetto diverso. Il fade riduce l'intera curva di regolazione di un determinato valore, e lo smooth è vero o falso e serve se la curva deve essere diciamo liscia o meno, e il CF Scale Override è se vogliamo andare a cambiare il CFG dalla generazione originale, ma è meglio lasciarlo a zero perché ho visto che fa un po' di pasticcio a cambiarlo. Fatto tutto questo, lui fa il decode e ci fa la solita anteprima con l'immagine iniziale e quella con l'aggiunta di dettaglio. I valori che dicevo prima, che essenzialmente vi consiglio di andare a cambiare, ma poi in realtà come sempre, come dico in ogni guida, non sono per forza solo questi, voi potete pasticciare con ogni campo e vedere cosa viene fuori, ma ovviamente questo è il risultato delle mie prove, dei miei test. Con questa base che era già sul workflow di esempio del creatore di questo nodo, io lasciando tutti i valori così e andando a modificare solo il denoise e il detail amount riesco ad avere un buon risultato, se non volete stravolgere l'immagine iniziale, perché se aumentate troppo il denoise vi cambia l'immagine e diventa un'altra cosa, mentre il detail amount alle volte aumentandolo troppo fa un po' effetto HDR, non so se avete presente, che fa i bordi troppo netti e fa una roba strana. Perciò secondo me, in base alle generazioni che ho fatto, questo risultato mi sembra molto buono. Va ad aggiungere dettaglio ma non stravolge l'immagine. Ma ora proviamo a fare una generazione e vi fate un'idea di come viene il grafico e degli effetti che fa con questi valori. Perfetto, ho terminato e potete vedere che ci ha fatto questo grafico dove segue essenzialmente un insieme di dati che gli abbiamo dato. Per esempio gli step sono 16 impostati qua, vedete 16 step, perciò ha fatto 16 step. Lui ha seguito questi valori, 0,70 è il detail amount, dopodiché a 0,5 è partito, a 0,90 si è fermato, il bias era centrale e ha fatto comunque una curva. Se voi modificate questi valori vedrete il cambiamento nella curva e potreste avere effetti particolari. Io vi invito sempre a fare 1000 modifiche e testare voi stessi per vedere se i cambiamenti fatti danno dei risultati migliori. Ma andiamo a vedere cosa cambia. Questa è la generazione originale, cioè caricata da qua, e questo è il dettaglio che ha aggiunto lui. Vedete, non va a stravolgere l'immagine, ma vedete che c'è del dettaglio in più. I peli sono un po' più realistici qua, gli occhi sono un pochettino più particolari, anche la spada vedete che ha più effetti sopra, soprattutto qui, e anche il giubbotto vedete che ha una trama diversa, la cucitura un pochettino meglio, anche i guanti. Non volevo esagerare troppo perché se aumentate troppi valori aggiunge tanti dettagli, ma poi diventano troppi, e soprattutto visto da lontano si vede un po' di più, inizia a esserci un po' l'effetto che vi dicevo. Qua vedete un po' l'effetto HDR, se salite troppo inizia a sentirsi sempre di più questo effetto e vi stravolge troppo l'immagine, però secondo me già così è un buon risultato. Allora passiamo all'altro workflow, perciò workflow open, ed è il text to image. Questo workflow è pensato per chi non vuole fare due generazioni con due workflow diversi, perché in quello precedente caricavamo un'immagine, ma quindi quell'immagine è già stata generata con un altro workflow, mentre questo fate la generazione che volete voi e automaticamente passa poi in Detail Daemon e arrivate al risultato finale.
è praticamente la stessa cosa di prima, quindi non stiamo a rivedere le impostazioni. Quello che cambia è essenzialmente questo, il fatto che non solo fate una generazione, ma poi ne fa un'altra. Perciò attenzione, se già avete rallentamenti a fare una generazione con Flux, qua aumenta ancora di più perché poi passa per Detail Daemon. Ultimo, facciamo sempre workflow open, è questo qui che effettivamente inizia a diventare un pochettino più pesante. Magari ne chiudo uno così non mi fa la barra in alto così grossa. Ok, perché più pesante? Perché non fa la generazione di Flux perché parte dall'immagine, ma fa l'upscale con ControlNet e poi passa il risultato a Detail Daemon. Anche in questo caso usa Florence per generare poi il prompt. Una cosa che mi succedeva spesso con questo passaggio è che purtroppo non svuota la VRAM. Adesso ci sono questi pulsantini qua in alto per scaricare i modelli e quindi potrebbe essere utile usarli dopo che avete fatto la prima generazione, perché se ne fate 2 di seguito potrebbe essere che va tutto in crash, perché questo passaggio andava a saturare tutto. Però è molto comodo perché Florence fa un prompt spesso fatto veramente bene per Flux e vi semplifica la vita, perché così non dovete mettervi a descrivere l'immagine, ma la fa lui automaticamente. Anche in questo caso, come avevo fatto col workflow per l'upscale con ControlNet e Flux, che praticamente è la stessa cosa ma qua si aggiunge Detail Daemon, fate attenzione alla risoluzione iniziale e a quanto la moltiplicate, perché se qua mettete un'immagine da 4000x4000 e poi li dite per 2, andate a elaborare una roba da 8000 in risoluzione e direi proprio di no. Perciò attenzione a fare i valori giusti qua e attenzione al valore dello scale factor. Qua vi dice comunque a quanto andrete a elaborare, perciò non esagerate. Fatto comunque tutto il giro, ricordatevi sempre di fare un refresh per mettere i giusti modelli all'interno, genera l'immagine, la manda comunque sempre qua e automaticamente parte a fare i dettagli in più sempre sul discorso di prima. Perciò se qua avete scoperto dei dettagli che sono migliori o vanno meglio sulle vostre generazioni, applicateli, probabilmente riuscirete a fare magari risoluzioni grosse aggiungendo dettagli più particolari. Una volta fatto questo, vediamo poi l'immagine iniziale e come poi l'ha migliorata. Io sono a favore di pochi dettagli in più ma che diano valore all'immagine, piuttosto che cambiarla drasticamente e praticamente rifarla da capo, perché se voi avete fatto un'immagine, ci avete lavorato su per diverso tempo, fargliela poi stravolgere a Detail Daemon non è che sia così bello. Perciò poco in più. Se pensate che sia troppo poco così, allora come dicevo prima andate a variare soprattutto il denoise e il detail amount, però ripeto potrebbe dare un cambiamento anche lo start e l'end e un po' testare valori di questo tipo. Se fate dei cambiamenti qui, riportateli esattamente di qua, perché altrimenti vedrete un grafico che non cambia, perché purtroppo non sono collegati. Io volevo fare un workflow con i dati collegati, però immaginate tutti questi campi con ognuno un suo nodo, mi veniva fuori veramente una roba troppo grossa e confusionale con tutti i link attaccati, perciò ho evitato di farlo e lo so che è un po' un casino mettersi qua a cambiare uno a uno da tutte e due le parti, però almeno avete poi un grafico che rappresenta quello che state andando a generare e sicuramente può darvi qualche risultato in più rispetto a fare un image to image di base. C'è più controllo, diciamo, dovete mettervi un po' di più a capire i settaggi, però con quelli giusti potrebbe dare il giusto valore alle vostre generazioni, soprattutto con gli upscale se riuscite a farli con risoluzioni un po' più importanti e particolari. Come dico sempre nelle mie guide, i valori che imposto nei nodi sono una base di partenza. In realtà sono anche frutto di molte mie sperimentazioni e quindi teoricamente potrebbero già andare bene, però non voglio che vi fossilizziate su quei valori, perché magari è possibile che pasticciando nel peggiore dei modi troviate una soluzione migliore. Provate ad aumentarli, a diminuirli, provate a fare qualsiasi cosa e soprattutto tramite il grafico avrete un'idea di come sta intervenendo. So che non è così chiaro, però magari a furia di fare test vi tornerà un pochettino più utile, soprattutto passando da alcuni valori ad altri. Alle volte non si allontana tantissimo da un tradizionale image to image fatto già con Flux, però sicuramente i tempi di elaborazione sono un pochettino più bassi perché usiamo meno step ed effettivamente
ovviamente aggiungi più dettagli, però fate sempre attenzione, come dicevo nella guida, al denoise e al detail amount, perché se aumentate troppo questi valori vi stravolge completamente la generazione che avete fatto all'inizio, oppure fa quell'effetto HDR che non è molto bello secondo me. Iscrivetevi se non vi siete ancora iscritti e ricordatevi che adesso ci sono anche gli abbonamenti. Se per caso volete supportare il canale ci sono 2 livelli di abbonamento, tra cui uno che prossimamente avrà i video anche in anteprima, ma comunque sì, arriveranno anche per tutti dopo. Però è una forma di supporto se volete far crescere questo canale, in poche parole. Ma ricordatevi sempre che c'è il canale Discord dove possiamo parlare in modo più ampio di tutti questi argomenti, fare più domande, condividere quello che volete, e ci vediamo allora alla prossima guida. Ciao!